Uno dei motivi per cui c'è tanta disaffezione nei confronti della politica sta nel fatto che i politici dicono una cosa, ma poi fanno esattamente l'opposto. Prendiamo Giorgia Meloni, che nel 2018 diceva Poste Italiane è un gioiello e non va svenduto, per cui ci opponiamo alla privatizzazione su cui sta spingendo la sinistra. 2024 Giorgia Meloni è al governo e che cosa fa? Si appresta a privatizzare Poste Italiane. Uno dirà, vabbè, la coerenza. Andiamocela a cercare nel campo della sinistra. E allora guardiamo al Partito Democratico, che non è più il partito di Minniti, degli accordi con la Libia, con la Guardia Costiera. È cambiato, tanto che il 23 giugno 2023 Repubblica titolava Svolta del PD sulla Libia, basta al rifinanziamento della missione con cui foraggiamo la Guardia Costiera. Riprendendo a parole di Elly Schlein, la nuova segretaria, che diceva la missione in Libia è da sopprimere, anche perché ad aprile del 2023 la stessa ONU aveva detto che la Guardia Costiera libica è complice dei trafficanti di esseri umani ed è un'organizzazione che pratica la tortura. Arriviamo quindi a pochi giorni fa, settembre 2024, in Parlamento, nella Commissione Difesa di Senato e Camera, si vota per il rifinanziamento delle missioni italiane all'estero, tra le quali c'è anche la missione in Libia. E allora uno dice, beh, il PD avrà fatto le barricate, Elly Schlein sarà fatta sentire, avranno detto no al rifinanziamento della Guardia Costiera. Ci siamo andati a leggere le carte e invece Stefano Graziano, che rappresenta il PD, ha detto esattamente il contrario, ha votato sì e dopo aver preannunciato il suo voto favorevole ha parlato di UNIFIL in Libano, di scenari internazionali, ma in sostanza il Partito Democratico ha votato sì al rifinanziamento di quei torturatori che sono la Guardia Costiera libica. Ci sarebbe da ridere su queste cose se la situazione non fosse invece tragica, perché anche a causa di questi accordi e di queste missioni il Mediterraneo è stato trasformato nella più grande fossa comune del pianeta, in un cimitero enorme.